Sì, che è matto non avessi lì, ciò battuto qui la vuole. Sì, che è matto non avessi lì, ciò battuto qui la vuole. Sì, che è matto non avessi lì. Sì, che è matto non avessi lì, ciò battuto. Sì, che è matto non avessi lì, ciò battuto. Sì, che è matto. Sì, che è matto. Sì, che è matto.